Fa il ponte sulle attività di tutela e di promozione fatte sin dagli ultimi 5 anni e propone nuove azioni buone per il sviluppo delle lingue furlane. A sono gli obiettivi della quarta conferenza regionale sulla lingue furlane che si farà ai 9 di giugno a Gorizia e la presentazione a Udin. Non si fa un lavoro di piacere perché ha tanti argomenti, tanti appuntamenti culturali e anche sportivi, ma anche di tanti tipi che sono stati a Gorizia. Questo appuntamento è un appuntamento forse un po' tecnico, ma che va un momento a scoprire una caratteristica importante proprio anche dalla capitale mitteleuropea, da quel caso qui, perché Gorizia è stata sempre sede di un furlan originale, tra l'altro vinta anche la sede della principalmente la società filologica furlana, ma sono di tanti studiosi che si instasi dalla lingua, si instasi letterasi e anche di geopolitica relativa appunto alla nostra marilenga e fa spardi anche grazie a Dio Isaia Ascoli. Comunque la nostra conferenza va un momento a analizzare che sono le caratteristiche di ciò che viene fatto fin con modi, qual è stato il sviluppo del furlan all'interno dalla regione, dalle politiche insomma che viene avuto dalla pubblica amministrazione e dalla scuola, e dopo chiaramente va fatto tante proposte, si intende anche i pareri di che hanno di contribuire. Qualche parere è già arrivato, pareri scritte, altri pareri insomma io chiapparin su lì, c'è anche il limite, quindi vi darei la possibilità di ragionare insieme e vedere anche dagli esperti che possono dare anche dalle capacità di riflessione indrecciate magari su ogni settore, che non si fa un lavoro di piacere, spero che possa dare che è l'inviamento alle politiche linguistiche per il futuro. Presidente, sarà lui a coordinare la conferenza sulla lingua furlana e perché? Ma di tutto di coordinare io direttamente, perché comunque io appartengo a questo territorio, a queste comunità e del Furlan e la Melenga, quindi a questo punto ho pensato che fosse giusto che il Presidente, al di là di che ha la sua posizione di rappresentanza di tutta la regione e tutte le assemblee legislative regionali, in questo caso al Fedi anche io di che ha un po' il suo senso di appartenenza, la sua identificazione con un territorio, con una comunità e comunque con una lingua che è una lingua importante, una lingua che si fa di quando si è nato, in famiglia e con gli amici, che in questo momento ha bisogno di avere strumenti nuovi o rafforzare strumenti che sono di tutela, e quindi che è la mutazione che ha avuto la società in questi anni. Tutelare la lingua furlana per tutelare l'autonomia del territorio, la sua identità. Ma la lingua è identità, la lingua è tradizione, la lingua è senso di appartenenza e la lingua è anche autonomia perché riguarda la nostra regione che sulle lingue e sulle minoranze ha fondato la sua autonomia. E in questo caso, pensi che comunque la lingua sia di un strumento di identificazione di un territorio, di una comunità, di persone che in qualche modo si riconoscono tali loro radici. Siccome le radici sono importanti e in questo decennio è avuto un cambiamento della società, con in cava, in caven, voi non è più che situazioni di un tempo in cui tutti restavano dal suo paese, no? Dal suo paese, o si spostavano di poco, quella si sposta tanto, anche i giovani si spostano tanto, e questo significa che voi tutelare la lingua e parlavano la lingua è sempre più difficile, quindi le scuole, le famiglie, i mezzi di informazione sono tutti strumenti importanti per tutelare e difendere il furlan.